Noi continueremo a protestare, noi continueremo a boicottare, a bloccare in qualsiasi modo questo governo, il partito democratico e questa Europa. Matteo Renzi, ecco la piazza San Francesco del Festival del Volontariato, là dentro c'è il pubblico obbligato a presenziare alla propaganda di Matteo Renzi, il premier dello sfruttamento. Tu, lemon, detes la polis! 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 E questa è la loro democrazia! Vada! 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 È della finita! Vendetemi dalla nostra parte, nonna capisci? Basta! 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 Sono il mezzodenni, sulle mani! Nonica! Vergogna!